Mio caro Antonio, stanotte ho terminato il quadro, quasi non vedendoci più per la stanchezza e per le lacrime. Su quella tela, in parte dipinta con le mie mani come faccio spesso, c'è un turbinio ponderoso di sentimenti, di emozioni, di pulsioni che non riesco più a controllare, che mi travolgono e mi rendono una donna debole, una femmina indifesa che sente solo un bisogno. Essere posseduta da te, mio amato Antonio. Mio amore, il desiderio di te mi sta consumando, mi sta distruggendo. Nulla riesce a trattenerlo, a rallentarlo, nell'attesa di te che tra una settimana ritorni e mi faccia respirare dalla tua bocca. Ossigeno e passione. Vedi, mio amore, ho cercato disperata con questo dipinto, di trasferire e trattenere il mio desiderio di te. Ma tutto si è rivelato vano. Esamine, ho pianto e dipinto, ho mescolato lacrime e trementina, sudore e acrilico. Passione e immaginazione. Ho mescolato tutto questo per acquetare questo fuoco che mi sta consumando. Nulla è stato più innocuo. Il mio desiderio di te si è accresciuto. È diventato ancora più forte, più violento. Perché lo vedo in questo dipinto che prende una forma che mi attraversa le membra. È il cuore. Perché questo quadro è lacrime, sudore, passione dirompente di te. Perché qui vedo te davanti a me che non posso possedere. Se non è l'immaginazione e nel desiderio. È per questo, amore mio, che non voglio che i miei quadri vadano a chiunque. Ognuno di loro mi possiede. Possiedo un pezzo della mia anima e del mio sangue che scorre infuocato, che nei colori e nei bassorilievi dell'acrilico denso prende forma. Ognuno dei miei dipinti ha un'anima. Un pezzo della mia anima. Una parte viva di me che ho reso immortale. Ognuno di loro possiede un po' dei miei sentimenti, delle mie emozioni, delle mie paure, delle mie gioie e delle mie dirompenti pulsioni che non riesco a controllare, se non gettandole in colore forme su una tela che è bianca. Non lo sarà mai più. Questo dipinto ancora è imperfetto, amore mio. Possiede tutta la forza che mi dai nel lasciarti possedermi come Romolo con le Sabine. Questo dipinto possiede te come sei dentro di me. Questo dipinto sei tu, mio amore, come io ti amo e ti desidero, più della mia stessa vita. Questo sei tu con me, come amor con Psyche. Questo sei tu con me ricomposto dopo millenni, da quando Zeus, con la complicità di Apollo, ci tagliò in due per renderci indifesi, sottraendoci quella potenza che ci aveva tenuto sublimi, uniti nell'altra vita. Due ali adesso congiunte, capaci di toccare il cielo con un volo imperioso. Questo sei tu con me, che fondiamo carni ed anime, come due aquile imperiali che planano sulle alpi innevate, illuminati dalla luce di Dio. Questo sei tu con me, adesso immortali. è stato fedato come Back�lio. Questo è tutto questo e questo anche potenza. E quindi bene luceという parte che si infatti vieneバイ. Orano, out of andando. Grazie a tutti